faccio vedere l'ipodron la sala del lissio ecco vi faccio vedere la brasiliana guardate un po attenzione la brasiliana guardate che gambote vai sala del lissio l'ipodron eccola qua sala del lissio eccola qua la brasiliana è 12 si attenzione adesso arriva la brasiliana guardate un po e chi non vorrebbe ballare con questa dolcezza e vai col brasile bene chiudiamo qua intanto vai guardate un po ecco la bionda lo stile o c'era il karaoke ecco ninfa che non ho cercato il numero di telefono e non l'ho trovato cara ninfa chissà certo bene saluto la cara ninfa siamo qua da stefi de cico c'è anche ricky tamburo che mi è arrivato il nome finalmente ricky tamburo stefi de cico e papo dj archivio di roby gorizia tv 19 1998 98 98 26 anni 26 anni con voi cari amici papo dj papo dj stefi de cico dietro cico autiamo la bionda ipodrom 1998 non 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.